Bella ragazzi e bentornati sul canale del vostro Ezio, rieccoci qui ancora in compagnia di Dark Souls 2 ragazzi siamo di boss Andiamo ad affrontare il boss della zona Che probabilmente molti di voi conosceranno già, ho evocato il fantasma e qui corriamo perchè ci stanno un sacco di nemici Quindi se no se mi fermo ad ammazzarli adesso ci metto tre ore, poi magari me li vengo a fare un po' fuori quando mi tocca expare un pochino Quando giusto così per fare una prima prova ho solo tre fieschette, sto messo male Mi hanno tolto pure mezza vita, insomma pure il fantasma danneggiato, ho quasi morto Tra l'altro andiamo a fare una prima prova pure per vedere giusto i tipi di attacco che fa In caso poi se ci lasciamo le penne lo rifacciamo Mamma mia con solo due Estus mi presento, bah Insomma Sembra abbastanza cattivo La peccatrice perduta Porca puttana Eh, molto rapida negli attacchi Stiamo magari a tenere un po' impegnata la micoli Vediamo un po' Ah, è andato a vuoto Immagino che ben presto mi saluterà Stando un po', raga, così all'offensiva perché tanto... Eh, infatti ha pure pizzicato, tanto è giusto questa prima botta la voglio fare come una prova Ho capito pure le Estus Ma che cazzo sto combinando? Cazzo mi ha seccato, vabbè Oh, no, che trota Mi ha fatto secco, ma va bene, da Riandiamo, va Senza fantasma, stavolta me ne fotte un cazzo Vado solo e gli rompo il culo per direttissima Vado veramente a spaccare il culo Stasci Bisogna stare attento Porca puttana, è veloce È molto veloce È andato a raffreddare intanto, porca puttana Di nuovo hanno i due, peccatrice Zompa pure, wow Bisogna avere pazienza, quanto ho capito con questa più... Più della norma Oh calma, un colpo alla volta, un colpo alla volta Cerchiamo di costruirci la vittoria Recuperando la stamina il più velocemente possibile Difficilmente, ragazzi, si fa dare più di un colpo Porca trota Recuperiamo la stamina, taglie Quando salta così bisogna stare attenti perché si perde il puntamento E poi sono cazzi, eh Con calma, con calma Ah, ha cambiato l'attacco Mi ha colpito sto figlio di una cagna Gli avversari si studiano, è incredibile Boom Si studiano, guardate, è incredibile Bastardo, anche lei si protegge come me Ah, qua potevo tagliare forse due Giusto per stare al piano di energia Se ne va il muro, in modo che non posso girare indietro Guardate qua, scaputtana quando perdo il puntamento Guardate, salta per... Mamma mia, salta per cercare... Porca troia di mettere zizzania Devo trovare il momento giusto, però Benissimo, dai Anche se è graduale, però Le gemme ci consentono di riprendere l'energia mentre ci muoviamo Bastardo Nooo Mamma mia, però come sta rompendo il cazzo sto stronzo Sto gran figlio di ramignato Sono entrato in un circolo vizioso Devo ristabilirmi Devo ristabilirmi Devo ristabilirmi Devo ristare la calma Dai, adesso ho solo l'energia Posso lavorare con calma Mamma mia, faccio entrare dalla fretta Non ci mette niente questa, forza mi Vedete Come faccio un mezzo attacco Con calma, con calma Vediamo che si protegge pure lei Ah Guardate, guardate Non si va a pizzicare più sta puttana Sta grandissima zoccola Taglie Purtroppo Ho dovuto ricaricare la stamina Non ho potuto attaccare Ah Mamma mia Non ho potuto attaccare No ho potuto attaccare Non ho potuto attaccare Non ho potuto attaccare Mamma mia Vedete come si è in posto subito Benissimo Taglie Ne mancano poche Speriamo la stamina con calma Porca puttana Ancora no Via Vaffanculo Accolta anima speciale Perché è una prima orviale Quindi è un'anima speciale Fantastico Fantastico Andiamo a recuperare l'animal Mi ha fatto sudare Questa ho dovuto fare la seconda botta Gli altri imposti Di solito Li abbiamo fatti tutti al primo colpo Porca puttana Guardatemi la estus Non so se mai c'è qualche sorpresina Nella strada qua avanti No di qua siamo venuti Vediamo che ci sta qua dietro Tanto mi suonano il telefonino Porca trota Ok accendiamo il falò E ritorniamo Vedete il falò Primo ordine è acceso Questo da quanto ho capito Mi avete detto anche voi Questi riportano sempre al fuoco centrale Ma comunque raga Che dire Il video termina qui Spero che vi sia piaciuto Un bel mi piace Un condivisione raga Sostegno di questo nuovo canale Appuntamento al prossimo video Ciao a tutti Tu hai un colpo Ciao a tutti